FITO E' UN BUSCHE FATTO FISCHE A POSTO IL BUFFO OH LASHA BUFFO A POSTO OH SHAY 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 No, posto finito BOOK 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 AAAAAH UN BOOK NUOVO UN BOOK NUOVO Uhhh com'è bello questa fiera Dando, diciamo, com'è questo buco nuovo? Speriamo che impari i codici della strada. Impari i codici della strada, la svelta, a non attraversare, guardate dove va, stare attento alle macchie, buco, allora, qui, qui, vai, andiamo. Andiamo a rinquadrare i buco. Oh, così sì che sei un bel canino. Vieni che bevi, guarda, la vedo qui. Grazie. Guarda, che bel canino, che bel canino. E vanno così. Oh, tu sei. Non ti faccio, non ti faccio. Così, così bello. E quadriamo tutto buco. Oh, là, così sei un bel canino. Ecco. Dì ciao, buco. Su, si mangia, si gioia. Basta. Vai, vai, vai là, Isolotta. Ma vai là, che non ti fa niente. Vai là, vai là. Buco. Brutto, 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 brutto porcello. Oh, no, no, perché ho dei denti. Adesso basta, eh. Papà, stai fermo, stai fermo, stai fermo, stai fermo, no, Tato, lì c'è poca luce, Tato, ecco, ecco, no. Aldo, prenda in mano, Buc, per piacere, prenda in braccio, Buc, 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 no, non me lo mangia, Buc? Ma grazie, lo prendo io? Non sapevo dei giochini in mano. No! No, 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 scenderà! Buc, basta! Cosa sta facendo, ingegnere? Buc, dai Marci, dai, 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 che ti vede! Corri! Corri! Corri, corri, Tato, corri! Corri fila in fondo, Tato, fila in fondo! Book! Più o meno, sì. Ma però non è una sonica. Sì, è una Panasonic. Sì, no, non è una sonica. Prendici, prendici! Oh, Tato, Tato! Oh, dove si scappa? Dove andare? No, ti prie! No, ti prie! No, ti prie! No, ti prie! Grazie a tutti.